Ecco, dopo la Star Dance ritorniamo qui e siamo in compagnia del piccolo Giuseppe Guerriero. Giuseppe Guerriero, eccolo qui, il più piccolo cantante dei Gigli di Nola in assoluto. Buonasera Giuseppe, benvenuto. Tutto Grazie. bene? Bene. Io sono subito curioso, ma a che età hai iniziato a cantare, Giuseppe? A 8 anni, nel 2006. Ah, ecco l'applauso. Mentre gli altri bambini giocavano, guardavano i cartoni animati, tu cantavi. Complimenti, davvero di cuore complimenti. Grazie. A proposito Giuseppe, io voglio vedere se sei attento, anche perché io sono curioso, non ti ho mai sentito e sono curioso. Ma ti ricordi qual era la tua prima canzone, Giuseppe? Sì, l'alfabeto. Ma se ti faccio una domanda, anzi se ti faccio una richiesta, anche un accenno piccolo, puoi accennare, giusto, sono curioso. Vai Giuseppe. Vabbè. A come armatura, B come bravura, C come canaglia che con me vieni in questura, D come diamante, E come elefante. Ma che bravo, l'applauso! Sei fantastico Giuseppe. Ma dimmi una cosa, ti ricordi anche su quale Giglio hai cantato per la prima volta? Sul Giglio del Sarto, famiglia Giannetti. Ma è proprio preparatissimo sto ragazzo. Però sono curioso di una cosa, ma a 8 anni come nasce la canzone per il canto, Giuseppe? Grazie a mio nonno Giuseppe che fin da piccolo mi ha trasmesso questa passione. Benissimo, quindi veramente. Però io so una cosa, perché abbiamo avuto modo di parlare un attimino prima. So che però, come tutti da casa si aspettano in questo momento alla domanda cosa vuoi fare da grande, tu cosa rispondi? Il dottore. Hai visto? Tutti si aspettavano il cantante, invece no, io voglio fare il dottore, perché anche un ragazzo che ha le idee chiare sul suo percorso di vita, anche se a me mi vedo l'immagine tua che mentre stai facendo una visita inizi a cantare. No, no. No, vabbè, canterai sotto la doccia, ma io spero che la tua passione direttamente si può, diciamo, trasformare in qualcosa di più grande, perché ce l'hai dentro la voce, veramente, ce l'hai dentro e c'è dentro anche la musica. Grazie. Te lo auguro di cuore. E niente, adesso però ascoltiamo una canzone del 2011, sì? Sì, sì. Il nascondino. Con il nascondino, so che è un pezzo di Agglomerato Zero, vero? Sì. Ok, allora sei pronto a farcelo sentire? Va bene. Va benissimo. Giuseppe con noi, Giuseppe Guerriero.
Grazie.